Siamo amici all'ultima serata di questo 13° Festival della canzone napoletana e l'andamento del nostro spettacolo avrà qualche variazione rispetto alle 2 serate precedenti. Infatti il Teatro Politeama questa sera si onora di ospitare alcuni ospiti, appunto illustri, personaggi dello spettacolo. Apriamo la galleria riservata agli ospiti illustri di questa sera con uno dei più efficaci e validi esponenti del teatro italiano e napoletano in particolare, Nino Taranto. Nino Taranto al microfono. Grazie. Grazie per la bella accoglienza. Se vuole essere gentile. Grazie. L'amico Pippo Baudo gentilmente mi ha dato la parola e io me la piglio. Mi ha detto: come massimo esponente di Napoli voi qua siete in famiglia. Signor sì, sono in famiglia e me ne vanto. Napoli è come fosse mamma mia. Il popolo sto popolo è cantante me tutta, padre, frate, sora, zia. Io sono un figlio un poco eccezionale. Perché che mi sento capo famiglia, con tutto che sta Napoli bene o male pure mi ha dato qualche scoppolello, insomma. Ma va bene, lo saccio. Ed è per questo che io mi sento qui capofamiglia e a presentarvi gli ospiti mi appresto a nome suo e di tutti gli altri figli, non in veste di presentatore, va amore cielo. Non ho questo coraggio, questi sono diventati tutti attori. Qualcuno fa pure ciccio formaggi. Se io fossi Mike Bongiorno metterei gli occhiali correttivi di miopia e poi direi al pubblico: allegria, allegria! Col risultato che li ammoscerei. Se Enzo Tortora fossi, amici miei, col mio forbito ed aulico parlare, saprei ben io che cosa presentare. Presenterei le scuse e me ne andrei. Fossi Corrado avrei sorriso amaro e nella voce un velo di mestizia. Prima era almeno amico del Giaguaro, ma la trottola ha perduto questa amicizia. Se Pippo Baudo fossi, che fra i tanti è il più sovente a presentare canzoni, prima presenterei 2 o 3 cantanti, dopo presenterei le dimissioni. Fossi Luttazzi, muoverei la ciocca, farei pure io 2 o 3, 4 boccacce, tanto lo so che come la bocca voi mi chiudete il video sulla faccia. Se fossi Nino come sono e fui, senza bisogno di raccontar balle, direi soltanto: ahimè, povera voi, va avete indisegnato festival. A parte gli scherzi, gli amici, i colleghi di Oltre Carigliano mi perdoneranno questa cosa, ma a caso non ci sfrugoliamo fra di noi, non è permesso farlo con nessuno. Adesso il mio compito è quello di presentare gli ospiti d'onore di questa serata. Io sono veramente felice, anche perché presento degli illustri colleghi. Vorrei cominciare, se non vi dispiace, con una bella ragazza con un nome un po', diciamo così, complicato, che la rende ancora più bellina, più graziosa. Parlo della attrice Ingrid Scheller. Ingrid Buonasera. Eccola qui la nostra Ingrid Scheller. Dico nostra anche se nella trasmissione di Napoli contro tutti lei optava per i colori della Germania, però io devo dire in verità
che il suo cuore batteva per la canzone napoletana, e questo mi consta veramente. Nino ha sempre ragione, perché veramente io adoro le canzoni napoletane, No, Napoli e naturalmente il pubblico napoletano. Mi piacciono assai le canzoni napoletane, eh? Sì, è vero, poi se mi ricordo bene c'era una che tu cantavi. Te la devi dire quale, perché il mio no. repertorio è molto vasto. Sì, ma era una così romantica che parlava una paglietta piena di sentimento. Una paglietta piena di sentimento, basta che non confondi con qualche carosello. Una paglietta piena di sentimento. No. Senti. Ti ricordi il titolo? Ecco, si ricorda il titolo, era Ciccia e formaggio. Graude e fagioli con la pasta. Ma qua ciccia e formaggio. Vorrei dire ciccia e formaggio, ma quella non è una canzone piena di sentimento. Quella è una macchietta, se la vogliamo chiamare, una canzoncina allegra. Non è mica una canzone piena di sentimento, però, sti tedeschi dicono che non sono sentimentali. Questo è uno piezzo sentimentale dalla destra ai piedi. Io non so se me ne vado a vivere in Germania. Bah. Ma facciamo uno scambio, io vengo qui. No, allora resto pure io qua. È che sono scemo. Avete visto? La dicono così. Posso farti una domanda, Ingrid? Dimmi. Ti è piaciuto il festival? Sì, mi è piaciuto il festival, tanto è vero che sono venuta qui. Ma ti è piaciuto veramente, veramente? Veramente, veramente. E le canzoni ti sono piaciute? Ah, le canzoni sono belle, belle. Io non vorrei passare per disfattista, ma che lo dici in un modo che non mi pare che belle, molto belle, proprio belle. Ma... molto belle. E qual è che ti è piaciuta di più, insomma, qual è che preferisci? Ah, sono belle, belle. Vabbè, questo l'ho capito, me l'hai detto prima, dico, qual è che preferisci? Qual è stata la canzone che ti ha colpito di più? Ho detto, sono belle, belle. Questa non è tedesca, è indiana. Ho capito, Beh, comunque io lo so benissimo che a te ti piacciono le canzoni napoletane, e ti voglio ringraziare a nome mio, a nome di Napoli, a nome dei telespettatori. Tu hai fatto un sacrificio, lo so benissimo, sta poverina è venuta di me dalla Germania. Ma che stai dicendo? Non vengo dalla Germania, vengo da Ischia. Ah, da Ischia? Sì. Ma avevano detto, quello deve arrivare dalla Germania, già ci si fa. Ma ti hanno informato male, come molto che stai a spesso fare? succede. Sto facendo un film Ecco. molto divertente, un film che naturalmente non può fare altro che parlare d'amore. Hai capito? Ma poi anche a parte il film, io quando ho un minuto libero, io vengo sempre qui e vado a Ischia. Quando ha un minuto libero, un momento di libertà, lei corre a Napoli e corre a Ischia, quindi il premio se lo merita, il Pulcinella d'argento glielo dobbiamo dare. Non c'è sta niente a fare, te lo meriti. Signorina Gabriella. Vuole essere gentile? Pulcinella d'oro. Ah, quanto è bello. Oh, quanto è bello. È bello. È veramente Hai capito bello. la molto bello, l'hai capito. Hai capito la buggeratura mia? Come padrone di casa, chi se non l'agge regolarmente. Non fa niente, guarda quanto è bello. Mi accontento di che, mo mi va a breve suo. Che cosa? Vengo a vedermi meglio il tuo. Se no hai, non si parla tedesco, non sa da parlare proprio. Andiamo.